La vita, la vita, la vita, come fuori all'imaglione per non fornarsi di più, già solcino l'imprortuna di carrozza e di manzù. Ma perché non ti arrasso sia, niente infatti arrivarà, che la lava di furia che sciommare parrà. Lavi cavi come l'ippa, all'umare se ne va, che tabacca per la pippa di sti bando già farà. Oh mannaggia, oh mannaggia, oh caprisca che un caffieto vederà, con un cuore e un cuore raggio tra le brecce luciliare. Lì va a ridere per rietta, stanno a gala, mi dice là, stanno a tavola di rietta, vanno a mare abbracciata.